Mollami, bastardo! Oh, stiti in culo. Tentione, è successo appena che tu sei quel froccio che sta guardando è morto. Com'è possibile? Ecco qua, ripetiamo. Sei morto! Oddio cane, il mio cazzo è retto! Ma se l'è una roba, milanese c'ha... Guardate questo froccio che cammina, non si sa che cazzo siamo, verrà investito dalla macchina. Eeeh, ma è una roba, milanese c'ha puzzo, meeeh. Ecco grazie, dopo la tua canzone mi sono divertita molto, porco Dio. La prossima volta che vengo mi sono... Il mio cazzo va nel tuo culo! Hai una scarpa slacciata! Vieni, sì, fatelo palpare, fatelo leccare! Ok! Sporcallona! Zitto! Vieni qua, togliti le mutande per me. Va bene. C'è freddo, bastardo! Vaffanculo! Eeeh, cazzone! Donna! Fatti stuprare, vieni qua, fatti stuprare! Ok, ok, però calma, voglio stuprarla anch'io, anche se sono una donna. Ehi, Dio Porco, vai là! Ma vai in mona! Apri la porta. C'è, sono una troia! Vieni qua, con ti stupro. Sono Rocco! Ti stupro. Eh, Dio Porco, c'era la partita di Ocana e questa rompicoglioni mi porta dagli amici! Vieni qua, bagassa! Ah! Che bello! Eeeh, vai in mona, Dio Porco! Porco Dio! Stronza! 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 Muori! Porco Dio! E levati, troia bionda, che si batte le mani! Se venite ancora avanti, vi do un pugno! Un cazzo di gomma! Il cazzo di gomma! Fermati, il cazzo di gomma! Ma chi è quel mona lì che sbatte la porta urlando? Ma che ho? Ehi, dia cazzo! Dia cazzo, che roba è? Eh, non va a bistegna, caro mio! Se mi fai passare ti faccio leccare la mia figa, sì! Lo devo dubbiare io, bastardo! Cosa? Porco Dio! Eh, legati, coglioni! Ma stavo dubbiando! Ma devo dubbiare io, Dio Porco! Vedo più questo cazzone con il cappellino d'affroccio Ehi, Dio Porco! Sono Dede Bau! Sì, che bello! Dede Bau! Vieni in fila, me non il culo! Eh, ti infilo il microfono perché il cazzo non ce l'ho! E ne vai felice? Eh, sì! Il mio cazzo è mistico! E si illumina! Ehi, tu, troione! Mi riconosci? Devi tirarmi le palle! Il mio cazzo si illumina! Lo sai che il mio cazzo è potente! A differenza di quello di Matumba! Matumba è un principiante! Io sarò il maestro! Il mio cazzo è mistico! Mmh, ma davvero? Ehm... È faticoso, Dio Porco! Mmh, lo stupro! Ficcamelo nel culo! Oh! Oh!